in questa puntata andiamo ad analizzare un testo di imaging dragons intitolato dai demons che vuol dire demoni questa è una canzone del 2013 quindi parla di spiega che tutti noi comunque abbiamo dentro dei demoni che è comunque anche intrinseco nella nell'animo umano andiamo però a leggere attentamente la traduzione allora inizia dicendo when the days are cold and the cards all fold allora quando i giorni sono freddi quando i giorni sono freddi e le carte allora qui dobbiamo spiegare le carte sono alla fold vuol dire piegare lo vuol piegare con chiudere ripiegando però in questo caso è un termine che si usa quando si gioca a carte tu non hai nulla in mano passi la chiamata al giocatore successivo quindi perché non abbiamo le carte giuste per stare nel gioco e quindi quando i giorni sono freddi e noi passiamo la mano and the saints we see are all made of gold e che quando i santi che vediamo appaiono vediamo sono sono di oro fatti di oro when your dreams all fail and the ones we hail quando i nostri sogni falliscono fail cadere fallire and the ones we hail e le persone gli unici che noi to hail vuol dire acclamare salutare quindi che noi acclamiamo are the worst of all and the blows run stale sono i peggiori di tutti e il sangue diventa stantio stale vuol dire appunto stantio vuol dire vecchio antiquato noioso quindi in questo caso è come se fosse deluso dalle persone che in cui credeva quindi è meglio avere i nemici veri nemici che falsi amici diciamo poi i want to hide the truth i want to shelter you allora io voglio nascondete la verità to shelter vuol dire riparare proteggere rifugiare quindi voglio proteggerti farti rifugiare but with the beast inside there is nowhere we can hide ma con la pezzia dentro non c'è posto dove noi possiamo nasconderci no matter what we breed we still are made of greed allora matter vuol dire importare essere importante avere importanza quindi non importa quello che to breed seminare allevare allevare procreare generare coltivare allevare quindi non importa cosa noi seminiamo alleviamo noi siamo siamo fatti di avidità grid vuol dire avidità è uno dei sette capitali l'ingordi la cordigia e la ghiottoneria quindi non importa cosa seminiamo noi siamo fatti di noi siamo avidi this is my kingdom come il kingdom è anche il regno dei cieli usato nel credo anche nel vangelo quindi questo è il mio regno vieni anche nel padre nostro usato quindi è un richiamo religioso when you feel my heat look into my eyes quando senti il mio calore dei demoni dal punto dell'inferno look into my eyes guardami negli occhi it's where my diamonds hide è lì dove si nasconde il mio il mio demone quindi negli occhi nella nell'anima don't get too close it's dark inside non avvicinarti troppo perché è scuro dentro e the curtain call is the last of all alla curtain e la la tenda e il sipario è usato anche nei negli spettacoli quindi traducendo quindi alla fine dei conti a corten col vuol dire quando alla fine i protagonisti dello spettacolo salutano saluta il pubblico quando si abbassa il sipario e quindi alla fine dei conti quando siamo alla fine di tutto when the lights fade out all the scenes crawl quando le luci fade out vuol dire affievolire chiudere in dissolvenza sbiadire sbalordire svanire scemare dissolversi quindi quando le luci si affievoliscono tutti i peccatori strisciano to crawl e vuol dire strisciare quindi alla fine dei conti quando dobbiamo buttare la maschera infatti so day dog your grave and the masquerade e quindi ti hanno scavato la fossa grave è la fossa la la bara si dovrebbe essere fossa la tomba quindi quando ti hanno scavato la tomba e tutta questa finzione questa recita will come calling out at the mess you are made tutta questa messa scena sarà rivelata tutta la tutta la confusione il casino che tu hai fatto to call appunto perché to call out vuol dire gridare a gran voce invocare quindi quando questa questa messa scena sarà smascherata a grande voce tutto questo casino che hai fatto don't want to let you down but i am hell bound non voglio farti dispiacere let down to let down vuol dire deludere dispiacere quindi non voglio farti dispiacere non voglio far deluderti ma io sono diretto verso l'inferno bound appunto è destina destino destinato mi sono destinato all'inferno though this is all for you don't want to hide the truth nonostante tutto questo io non voglio nasconderti la verità they say it's what you make i say it's up to faith essi dicono che questo che che tu fai che costruisci io dico che dipende allora up to up to dipende da it's up to dipende dal fato faith al fato it's woven in my soul i need to let you go woven vuol dire cucire l'avevo appuntato to wave to wave è il participio passato to wave vuol dire testere intessere intrecciare quindi è tutto cucito nella mia anima e io ho bisogno di lasciarti devo lasciarti andare your eyes they shine so bright i want to save that light i tuoi occhi brillano così luminosi io voglio salvare quella luce appunto che sono nei tuoi occhi che brilla i can't escape this now unless you show me how non voglio scappare ora a meno che tu non mi mostri come farlo unless appunto significa l'avevo appuntato ecco a meno che appunto perché less è sempre una cosa in meno unless a meno che tu come untold non detto a meno che tu non mostri come io possa fare a a scappare a non scappare e quindi questa questo testo parla appunto de della crudeltà della vita e che non dobbiamo fidarci di nessuno neanche delle persone che sembrano nostre nostre amicizie quindi sempre occhi aperti ragazzi e quindi con imagine dragons diamonds tutto vi invito a riscoltare la canzone con la traduzione in modo che si possa imparare anche una parola in più di quello che di quello che conosciamo ok alla prossima ciao a tutti